Il mio avvento, è il mio pazzo Il mio pazzo, è il mio pazzo Il mio pazzo, è il mio pazzo Oh ragazzi, il primo dell'anno Il mio pazzo, è il mio pazzo Oh, non sbagliare Oh, non sbagliato la fotografici Oh, non sbagliare Oh, mi c'è pure Oh, no Oh, vISHE!!!! Oh, no Oh, no Oh, NUH Non sbagliare Non釣ere il Pudro Arbano dice, mi raccoma grande meona, bigo fuscati all'estate bravo amici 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 bravo amici